Prenditela con Gabi e la sua moto. Lo sai che ore sono? Hai ricominciato a giocare. Ma tu ti rendi conto che lavoro come una pazza? Guarda che sei fortunata ad avere un lavoro. Pensa al sottoscritto. Chi mi dà lavoro alla mia età? Nessuno. A parte Gabi. Cosa dovrei fare? E io che ne so? Maria, tu non me la racconti giusta. Cosa stai combinando? Ma tu a Nicolà non ci pensi mai? Ha una vocazione. Gli altri fanno lezioni private, non può essere da meno. Ho preso un assegno per il noleggio di un pianoforte e non se n'è accorto, ma temo che questo per le lezioni private passi meno inosservato. Ma tu sei folle. Anzi, sei fissata, sei ossessionata. Si può vivere anche senza la musica. Certo, anche senza viaggiare, senza mai fare una vacanza, senza mangiare aragoste, senza bere champagne. Possiamo passeggiare in mezzo alle cose migliori della vita senza nemmeno guardarle, cosa che equivale a una tortura. Io vado a letto, puoi buttare l'immondizia sempre che non ti deprima. Posso sì, ci sono 1000 cose che non posso più fare, ma l'immondizia non è tra queste.